Ehi, sono Pazzox e ben ritrovati in questo nuovissimo video e io adesso vedo tutto blu! Ben ritrovati nella lunghissima serie delle vostre combo, le vostre miglior combo di Fortnite Battle Royale Questa volta a tema drift, normale il classico drift del pass battaglia oppure il drift estivo Quelle più scontate ovviamente non le ho selezionate oppure se trovate una combo molto molto simile alla vostra Ma che è entrata all'interno del video significa che l'ha inviata molto molto prima E molte altre combo sono state scartate perché la foto era sfocata oppure non si vedeva il personaggio Detto questo, il prossimo tema non sarà un tema perché come ho promesso nelle scorse live Ho detto che il video delle combo si fermava un pochino Infatti per il prossimo sabato in queste mail dovete inviare le vostre kill Una delle vostre kill più assurde o più divertenti o più strane mai fatte È molto semplice, è la stessa identica cosa come fate con la foto, soltanto in formato video Attenzione se inviate il video tramite un cellulare prendendo lo schermo Che almeno si veda molto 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 bene perché se si vede molto sfocato non sarà accettata O un qualcosa di divertente, qualsiasi cosa vogliate È l'importante che si veda anche il vostro nome Beh che dire, iniziamo con queste 40 combo e buona visione Il primo è King dei Cubetti Che ci scrive, che dire, questa è la combo come puoi notare Skin, piccone e il deltaplano che hanno i fulmini Spero che ti piaccia perché davvero è molto bella Infatti è davvero molto molto bella Sia per il piccone che in questa combo nessuno l'ha utilizzato Sei stato l'unico ad aver utilizzato quel piccone Le care bagnerine di Wukong Il deltaplano forse è quello che Però ci si avvicina molto al colore del cappuccio E poi la scia che è perfetta così Ci invia il drift base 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 Con le ali di ombra versione bianche Il piccone con la lineatura bianca di Lynx Il ragnambrello E la scia casco di banane Che si intona con le scarpe e guanti di drift Poi da super pandino Su sceno Maledetto Ci invia di rivestiva con il carissimo skate di drift Il piccone di Demi L'ombrello che si intona molto bene E la scia tutta colorata Che ci sta molto bene Lo abbiamo da Hater Finocchino Purtroppo non sono riuscito ad entrare nelle combo di Damienetz Spero di rifarmi con la mia skin preferita PS ti adoro Adrodro Adoro Grazie mille E ci invia drift fase 3 Con il mantello del re degli acci Che con i pantaloni e le maniche lunghe si intona molto bene Il rorissimo piccone di Twitch Prime L'ombrellino di kart che è perfetto così E la scia errore nel sistema Poi anche Davi33 ci invia le ali di ombra versione bianche E ci scrive Pazzox come stai? Spero che questa combo ti piaccia Mi piace che è scritto combo come in Mortal Kombat Alla deriva Più ali ombra ammantata oscura Più piccone season 2 Più ombrellone season 7 Più scia carta igienica Una combo molto molto carina Base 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 Che ci sta molto bene Poi da Iaco Che ci scrive Ciao Pazzox Sei un grande Apprezzo molti il tuo impegno Qua su YouTube un saluto Grazie mille E io ho selezionato la tua prima foto E hai scritto Nella prima foto Lo zaino e il piccone Sono nello stile rosso Mentre la scia Erro nel sistema Il peccato è che La versione rossa Dei doppi picconi di ROX Hanno quella Come si può dire Quella proiezione davanti Di colore celestino Che Non si intona molto bene Ma alla fine Non è che sia tutto Questo Gran problema Quindi va benissimo così Poi abbiamo da Alessandro Busi Ciao Pazzox Ci ho provato con Ramirez Ora con alla deriva Questa combo L'ha fatta un mio Un mio amico Puoi salutarci Ci chiamiamo Alessandro e Filippo Ciao Alessandro e Filippo Poi da Pietron03 Abbiamo Alla deriva Fase 5 Con le ali Del caro Sentinella Versione scuro Il doppio piccone Di alla deriva Estiva Vendicatore E la scia cometa La scia cometa Magari L'hai fatto Per il deltaplano Vendicatore Che lascia Quelle fiamme blu Poi da Motor Her Spero di aver letto bene O Hoe Ciao sono Ivan Gamer E ti chiedo Se mi potresti salutare Ciao Ivan Combo Skin Alla deriva Zaino 6 corde E si intona molto bene Con il fumine Della quinta fase Piccone Box E anche questo Si intona molto bene Il deltaplano Non ti preoccupare Che anche questo Alla fine Ci sta E la scia Colpo di fumine Spero che ti sia piaciuta Tantissimo Tantissimo Ivan Mi è piaciuto veramente Tanto la combinazione Con la chitarra Da Mattia Musca Ciao Pazzox Questa è la combo Per drift estivo Che insieme all'originale Sono tra le mie preferite Il dorso Della stagione 5 Il piccone Del vecchio drift Stagione 5 Ombrello Vittoria E la scia Lanterne Sempre Della stagione Numero 5 Da super Go nel youtube Ci scrive Skin alla deriva Estiva Zaino Skateboard Alla deriva Piccone Colpo Arcobaleno Deltaplano Ombrellone Scia Errore nel sistema Molto Molto Estiva Come combo Il piccone Del caro Bombarolo Alla fine Ci sta più che bene Daftleo Pensava che Perché come ci scrive Ciao Pazzox Questa è la mia prima volta Che ti invia Una combo Ma purtroppo Siccome non avevo Quasi niente Da abbinare a drift Non credo di entrare E invece Ti sei sbagliato Il caro Orsetto Polare Che mangia gelato Sintona molto bene Sia con le fasce rosse Che a drift Sulle maniche E il resto Della maglia Che è bianco Sintona abbastanza bene Anche il piccone Del serpente Per il potere Che a drift Quello del fulmine Viola Il deltaplano Di valore Che ha quel rosso E la scia Errore nel sistema Alla fine È una bella combo Poi da Alexander Butani Ci invia Alla deriva Con il backpack Di Eater O Eater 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 Il doppio piccone Di rocks E anche Il suo deltaplano Ma con la scia Turbini Che Non ci sta molto bene La scia turbini Ma per il backpack Di Eater Si salva E Bubinox Da Le ali d'ombra Versone bianche Lui ci invia Quelle scure Solo che Hai fatto tutto black E alla fine Hai messo Il piccone Del serpente Che lo accetto Volentieri Però a sto punto Mettici un bel piccone Cattivo Tutto black Poi Luke power Ecco questa è la mia combo Con alla deriva Spero ti piaccia E ci invia Le ali di sentinela Questa volta Versone base Che ci può star bene Con le parti bianche La linea bianca Che ha drift Alle spalle Poco di bianco Che ha il piccone Di twitch prime Il piccone rosso L'ombrellino di carta E la scia Error nel sistema Powerpucci64 Ci scrive Ciao pazzox Mi saluti Mi chiamo Lorenzo Ti invio queste due Combinazioni Con alla deriva estivo Non avendo quello originale Spero ti piacciano Un saluto Dall'umbria Ciao Piccone Dalla mazza Della mazza di golf Che questa E una grandissima citazione Al caricamento Di drift Che gioca con Il bombarolo L'orsetto rosa E Rex E questa è una bellissima citazione Alla stagione numero 5 Quindi come combo È perfetta così Poi da Luciano Marzullo 07 Ci invia Drift versione base Con Il mantello di ghiaccio Del caro Re dei ghiacci Versione bianca e nera L'inaspettato piccone Di abstract Che ci sta molto bene Dà sempre quell'aria Del tipo che Fa graffiti L'ombrellino Della season numero 7 Che ci può star bene Per il colore della maglia E la sciarrunico Che Ci sta E non Poi da Moratori Matteo 1 Ciao pazzox Please Se sono nel tuo video Salutami Ciao Matteo Ho provato ad entrare nel video Delle combustive Ma non ce l'ho fatta Quindi ci riprovo PS Se è un grande Continua così Codice pazzox No shop Grazie mille E ci invia Drift versione fase 2 Con le ali Della carissima Vampirotta Il Piccone Di sculli Versione oscura Ma la chiamo Versione ombra Versione oscura Siamo lì Poi da Willow Ciao Se dovessi comparire Anche in questo video Sarebbe la terza volta Cavolate a parte Questa volta Ho fatto due combo Scegli tu Qual è la migliore E l'ho scelta Caro Willow L'altro combo Con le ali di sentinella Oscuro Con il piccone di russo Il caro deltaplano Di Demi E la scia Colpo di fumine Ho scartato Molte combo Scontatissime Ad esempio Tutto il set Di alla deriva Il suo set Del piccone Con il deltaplano Perché era Strascontatissimo E non è una combo E non è una combo Quello è un set Poi da Giuseppe Villani 22 Ci invia Drift Versione Fasi 2 Con le ali di sunbird Versione ombra Il piccone Di Demi Che è nero e rosso Che ci può star bene Il felicissimo Felicissimo ombrelino estivo Della stagione numero 5 E la scia Del caro pirata Molto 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 estivo Ricky ci invia Il drift versione estivo Con il lamacorno Sulle spalle Il Questa volta Il deltaplano Ci sta perfettamente E la scia appunto Tubineo Da Mantix 28 Ci invia Alla deriva Con il backpack Di Demi Che ci sta molto bene E i picconi di rox E il suo deltaplano E il colpo di fulmine Il fighetto 007 Ciao Pazox Questa è la mia combo Non mi fa impazzire Alla deriva Ma in questo periodo Lo sto usando molto Un'ultima cosa Potresti salutare Il mio amico Frenzy Frenchie Gamer Se è grande Continuo così Ti stimo Ciao Frenchie Gamer Volpi 20 This Pazox Il piccone Recover E rosso Peace Please Mi saluti Mi chiamo Capitan Al E non leggo più Mannaggia a voi Che scrivete Nell'oggetto Invece che scrivere Nel messaggio E quindi Dopo un po' L'oggetto Non si legge più Ma comunque Vediamo la combo Ci invia Drift Versione estivo Con il backpack Di salve mondo Che si intona molto bene Con la collana a fiori Il piccone Hai detto Che è di versione rossa Quindi ci sta Perfettamente bene Il deltaplano Di rox Poi da salvatore De rosa Ci invia Una combo Con un carissimo pet Si intona Perfettamente Con la felpa Del colore Della felpa Di drift Per il colore Rosso che ha Quindi immaginate Quando si trova Un'arma epica Quel caro pet Diventa Tutto viola E quindi si intona Tre volte Ancora meglio E ci scrive Salvatore Ciao pazzo Nella scorso Combo Non sono riuscito A entrare Spero che questo combo Ti piaccia Buon lavoro Grazie mille Andrea principe Ci scrive Ciao pazzo Mi chiamo Andrea Ed ecco La mia combo Preferita Di drift Purtroppo Non ho buon detta Plano da abbinarci Non ti preoccupare In tanti hanno inviato Appunto Il delta plano Di rox Skin Alla deriva Zaino Lama di cristallo Versione rossa Piccone Recover Rosso E scia Error nel sistema Da 6b2103 Ci invia Ci scrive Bella pazzo Spero che ti piaccia La mia combo Ed ecco Un'altra combo Con il pet Questa volta Si intona Molto bene Con la parte nera Di drift Anche se è un po Argentato Barra grigio Però il viola Del caro draghetto E' proprio Perfetto Per La linea Di fulmine Che ha drift Nella fase numero 5 La stessa cosa Vale per piccone I cari 2 cobra O serpenti Penso siano più 2 cobra Si intonano bene Con la parte dorata E la scia Neanche so dirla Che ci sta Più che bene Da Antocraft Ciao pazzo Queste sono 3 combo Che ho fatto Ho dimenticato Le coperture Delle prime due Le coperture Non ti preoccupare Che non sono importanti Potresti salutarmi Grazie Ciao Antonio Ciao Antonio Drift Versione Fasi 3 Con le ali D'ombra Sunbird Il piccone Base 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 Di drift Che è Quello con le scie rosse Il deltaplano Quello sbloccabile Nella stagione Nella stagione numero 5 Se non sbaglio Poi Filippo Perazzini Ci scrive Schina deriva estiva Parti in piscina Del passo numero 5 Ascia confiabile Sempre del passo numero 5 Incrociatore corallino Che canta Ed è anche uno Dei miei deltaplani Preferiti E per la schina Che ha la deriva E perfetto Oltre a pesce Poi Leonardo 03 Ender Ci invia La combo Con lo scudo rosso L'ha inviato pure qualcun altro Problema che la foto Non si vedeva molto bene Il piccone Recover Sicuramente Versione rosso Il deltaplano Di valore E la scia Fiamme Una delle primissime Scie Spero che ti piaci Il piccone Di colore rosso Pazzox forever Matteo Castellano Ciao Pazzox Con una z Puoi salutarmi Mi chiamo Matteo E puoi salutare Anche il mio amico Nicola Ciao Matteo e Nicola Ricorda la z Il signor Ale E' stato molto furbo Nella terza combo Che ha inviato Perché ci invia Drift Versione natalizia Con lo zaino Regalo perfetto Il piccone Non dovevi Il deltaplano Picnic E scia Errore nel sistema Una bella bella combo Il problema è che Tutto questo caldo Vedere una skin così Con tutto questo natale Si muore Poi da Senji Katapano Ci invia Tutta La parte tra Picconi Il deltaplano Vendicatore E la scia Errore nel sistema Con tutte le coperture Rosse Tutto strarosso Marco benvenuti Ci scrive Ciao Pazzox Sono un tuo grande fan E volevo inviarti Questa combo Con una delle mie skin preferite PS mi saluti Mi chiamo Marco Guardo sempre i tuoi video Ciao Marco Poi da Axio YouTube Questa è la mia combo Col narratore Spero ti piaccia Per favore Mi saluti Mi chiamo Alessio Ciao Alessio Poi da Fabrizio Maglio Ci scrive Ciao Pazzox Ti volevo inviare Queste due combo Io e mio fratello Speriamo che ti piacciono Ci abbiamo aggiunto Anche le verniciature E le scie Che non si vedono molto bene Ma sono errore di calcolo E crono Spesso puoi salutare Fabrizio E felice Ciao Fabrizio E ciao felice Miley Gamer Ci invia una combo Molto simile Alle altre Molto molto simile Però di poter essere Inserita nel video Dato che è il mio YouTube preferito Spero che anche Ti piaccia la combo Che ho fatto Anche se non ho trovato Di meglio Non ti preoccupare Ciao Pazzox Baci ti voglio bene Se il mio titolo Cuoricino Da Miley Proverò a fare altre combo In seguito Grazie mille Miley Quindi come al solito Vi chiedo sempre Di essere molto molto veloci Quando inviate qualcosa Ricordate le mail E qua sotto In descrizione Questa volta Inviate le vostre kill Le vostre clip La vostra clip Più divertente Mi raccomando Una sola Con il vostro nome Nelle mail Per essere salutati Che siete Pazzotti Come sempre Ricordate di sopportare Questo canale Per avere sempre Serie più belle Più lunghe E direi No come al solito Ci vediamo Con dolcissimo E carnissimo He he